Early to bed and early to rise makes a man healthy, wealthy and wise. Che cosa intende una persona che recita questo proverbio? Ciao, sono Monica ed impara l'inglese con monica.com e nella lezione di oggi voglio svelarti il significato dell'English Saying of the Week che ho scelto per te per questa settimana. Early to bed and early to rise makes a man healthy, wealthy and wise is a quotation from the famous American inventor and diplomat Benjamin Franklin. It means that it's healthy and smart to go to sleep early and wake up early. Early to bed and early to rise makes a man healthy, wealthy and wise significa quindi letteralmente presto a letto, presto in piedi rendono l'uomo sano, ricco e saggio. Si tratta di una quotation del famoso Benjamin Franklin. Bene, per oggi è tutto e ti aspetto alla prossima lezione con un nuovo English Saying of the Week e nel mente ti invito a condividere questo video con una persona che ritieni sia troppo dormigliona. A presto!